Tutti benvenuti in questo nuovo video. Io sono Fabiana, come sapete, tra virgolette, spoccheremo un po'. Come vedete ho solo ho solo 3 ciotoline, in modo che 2 senza tappo e 2 hanno 4 con tappo. Ok, andiamo a aggiungere un po' di benzina. Io uso questo, il Dermonet bagno doccia. Poi posso aggiungere la che c'è la spuma. Andiamo a vedere se serve. Io ho fatto la malizia, piano spuma, la potete trovare tranquillamente o dai cinesi oppure non so, ai supermercati. Andiamo a mettere pochissimo bagno e spuma, che pochissima spuma. Mi ammazza. Mio dentro. Verrà secondo me anche morbido. Il nostro bellissimo slime finito adesso. Domani toglieremo dalla scatola e sarà uno slime leggermente davvero morbido. Già si vede il contenuto, anche se ora puzza un po', perciò vado a mettere tanto cosa, poi un altro po' di questa, ma pochissima, davvero poca, se no non ci riesco.
più verde, ma nemmeno verde chiaro, ma è semplicemente una cosa bruttissima, ma anche bellissima, perché sembra sarà più o meno grande, forse un pochino me lo mettere bagno schiuma, anche se nel precedente video ho fatto vedere cosa avevo fatto vedere? Che ho messo il profumo, anche se adesso puzza, c'è il profumo, che non immagino che la prossima volta liquido e brutto. Eccomi tornata e niente, ero andata una via a fare la roba e adesso è molto grande, secondo me sarà anche grande, però la seconda volta non la metto perché sennò sarà più densa e non verrà, e quindi però già l'ho messa nel video precedente e neanche nel video precedente, quindi sarà super splatosa secondo me. E proviamo, ok, il bollo tutto adesso sarà grandissimo secondo me. È super denso. Oddio no. Che poi fa lo stesso effetto di quando io faccio il girato, no? Però io di solito devo spesso questa ricetta. Noto che c'è tanti slime, poi ok, io sono sicura che vi e sinceramente non mi è venuto un slime così denso, ok? I miei slime se non mi venivano tipo sempre liquidi e poi non mi venivano, provavo a pensarmi, però non mi venivano. E tiene una forza incredibile, che puzza poi il profumo. Quindi andiamo ad mettere gli aromi. Tengo solo al limone. Questi qua che vi ho fatto, cioè, è quasi finito, non so se si vede, ma sì. Ok, l'ho tolto, devo fare con la bocca finalmente. Davvero molto denso e dico davvero molto. Ok, e questo video sarà un successo e niente, gli ingredienti sono svelto, cioè sapone per piatti, cioè svelto, poi sapone per le mani mischiato con acqua, dentifricio di qualsiasi, però io ho usato piccolo